musica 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 allora facciamo terzo musica musica camera azione facciamo non c'è la di effetto no 25 e non ci credo da quando eravamo da quando eravamo piccoli e tenuk è vero a 25 anni insieme siamo cresciuti pare insieme dalla playstation ma è vero giordi c'è 25 anni è vero c'è 10 anni più di me questo ragazzo ma giocavo insieme noi quando eravamo piccolo o gabriele retro io voglio che oggi mi fai conoscere davide dio ma ho detto che devi fare la sabba da lui se no non lo puoi fare non voglio fare ma davide che si è messo a fare i figli raggiungi su twitch per guadagnare soldi da facciamo giochiamo va mettimi capo che metto con la modalità dobbiamo venire parte aspetta invito tutti nel party va bene ma volevo da qua non mi viene male coere male e chiamare appena donna non lo abita no non ci sentiamo gabriele troppo e che la in quella modalità c'è gente che parla in certo gioco ma io volevo fare di poter certo quello normale e ora vediamo aspetta le missioni da fare sono le missioni da fare il piccolo posso vincere piccone c'è tipo operazione che le celate cerati basta che poi scade poi non c'è più mettete pronto dai oh ma mettete pronto no vedi che tuo amico è rimasto in battita la parte ok qua dobbiamo parlare da qua dai giochiamo mi sto aspettando da un'ora mettiamo pronto ma come questa possibilità ma di vincere cosa c'è piccone c'è però ancora ci sono 28 secondi ma vedi che io non ho già se non possiamo giocare non possiamo giocare non è quella del tuo scavo e quello normale quali sono le ma niente facendo io volevo regolare delle monete ma è con questa si fanno le missioni ma ieri con davide chi io ieri è il live con davide chi io tu però si cancellano automatico del diretto ma io ce l'ho salvato sul mio canale ha detto canale c'è come si chiamano le mani a pesato il mio canale gabriele retro ma su twitch non ce l'hai no devi cercare gabriele retro andagnò verso youtube cerca gabriele retro così il nome questo della play senza parole it senza però il gabriele retro senza c'è qualche video che ho fatto con lui un giorno fa vediamo o 330 iscritti 300 iscritti sì ma quale live devi controllare ma quanti ora la raggi infatti sono contando sui video ci sono tutti i video quelli che ho fatto sulla play io sto giocando mentre vogliamo ma bello ieri con batterie tieni qua e questo sta ma è venuta dopo ci gioca sono scritto caputai si ripete a mezzanotte certe volte alle 8 le 18 così so vedendo giordi restanti in vita sto venendo tranquillo siamo l'uomo non ti preoccupare mi stiamo arrivando ma che mi scappola per tutti i giorni e ci venne è il rea ognuno ma io non ero la dovere due a te c'è resta fermo resta fermo tu fichi butti magari mi sta affacciando ma non ti preoccupare aspetta allora ci spaccano i conno resta fermo qua non nemmeno i cazzo mi sembra qua nemmeno vabbè giordini se fu vabbè giordini sta arrivando sta arrivando sta arrivando melo e che fa scappi questi vorranno scappare poi erano una blanca come sta camionando spappete io li ammazzo sempre con la macchina mi dite che sono bravo ma forse la scheda ma forse la faccio schede e che non entrerò a terra abbiamo mortbar si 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 spara ancora che cazzo non lo prende non ti preoccupare non ti preoccupare non ti preoccupare Sì, vedi che ci ha giocato ieri davanti a me No No, ci sono due partite Quello con le costruzioni e quello senza costruzioni Ci sono un sacco di partite Su mio canale YouTube Perché sono tanti video messi insieme Lo siamo sempre di lui anche Sono tanti video Ecco Vaici a curare Gabri Aspetta Perché c'è la agenda La storia Questo però No, non è Davide È un amico suo Orazio si chiama Abre, tu puoi pure l'uso Sì Lo vedo la tua camera Aspetta Aspetta Poi lui vede i nostri TikTok in diretta Fa tutto A posto A posto che fa voi dopo scappi la mia cantona l'amico da dietro l'amico da dietro l'amico da dietro aiutatemi troppo fuoco c'era troppo fuoco c'è aspetto io ma non ci vedo che non voglio sparare ma solo con questa c'è la missione e io non ti posso fare niente se non poi me lo vedo il piccone ma con le piccone c'è tipo obiettivi bonus operazioni che resta celate e che devi fare che cito distruggi strutture con corazzato zero costruzioni qua ma le metti mili della scuola mia mancabria a scuola mia burocrativa no è una che dobbiamo combattere e non mi piacciono chi è bello metti pronto anche te giordi a scuola mia a scuola mia a scuola a scuola Giordi, dopo che cazzo ho sbagliato ho messo solo noi ebbe lascia stare così buono giordi fallo fallo dai quello che mi ha scritto dopo lo facciamo gioia mora come vuole pavolire invece balla la samba blocca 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 come voliamo a questo si può prendere così sì ma che si trova in genna niente no siete tutti e due contro di me no siete tutti e due contro di me siete tutti e due contro di me ma dove mi sto? bebe giordi sai cosa ti dico? ora dove lo fai? l'abbiamo quasi testito? si si ma è dopo stacco noi ti chiediamo ora gioco a gioco a gioco a gioco oh vedi che io faccio questa partita questo round e poi stacco che stanno che devo andare a dormire dopo ah ok io faccio questo però lo fai tecrio come si reagisce ora? bastato questi cinesi 29.000 spi mi ha dato ce ne due contro uno mi vieni spero ma che vedete dove sono? che ci devo dire? ma tu lo fai te non ci auguro? a caro figi di non ci giochi Gabriele no perché non mi piace come giochi e poi ripeto a style e davidichio? davidichio no ci piace solo Fortnite a davidichio solo Fortnite ci piace io no no lui non ci piace a Gabriele non ci piace fa più così no perché davidichio dici che è troppo così più facile che ti fa più cartone questo Fortnite è più bello per lui ah vai in giornata da andare su e spolle fai schifo che vuoi? usate la tecnica come quella che dice davidichio questa si chiama la tecnica del verme questa si chiama la tecnica del verme? ma dov'è? non mi aveva fatto un pubblico ma c'è due contro uno e affetti non so manco concentrando che la cia per un vero a mia di farò spai chiuso per favore ma molto capite ieri mi cissi che i miei focchi beh l'imbaldo gli ardi vedi da specchi troppo ma faccio il soccorso vabbè bravo gabby sapete mi sfondo il medico che non c'erò vabbè stacchi ci sentiamo poi si si cerca ci sentiamo gabby alla prossima poi segui la live di davidighio stasera se la fa si stasera sono nella davidighio nella live di davidighio però gli chiede perché non può giocare devi attivare la sub per giocare con lui no non ci chiedo niente va bene ciao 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 ci sono gabriele Oh Gabriele, sei Gabriele, ti conoscono tutti, sei famoso Ma ragazzi fate parlare a me, voi fate abbandonare le persone Dai Rossella su come amicizia dai dammelo Rossella ti volevo poi influenzare dalla sua bellezza di capelli Eh ma è vero, cioè perché tutti a scuola mi dicono che sono sesso ma vorrei che almeno una figa mi dicesse che sono bello Ma io scusa Sì ma dove sei? Tu sei un maschio, io sono gay Ma che cosa dico? Vorrei sentire da una ragazza Io adesso non trovo te ne una che te la dica, che ti devo dire Allora giro tutto il mondo finché non trovo una che mi piaccia Non penso che la troverai Io mi immagino una Sì ma Rossella Cioè ma Rossella Oh sei zitto Io mi muto entrambi eh, io lo dico No non mi mutare dai, un bel ragazzo come me fa Come fai a mutarlo? Oh però adesso lo cercate non ve lo dico Sto scherzando Mi penso che Gabriele proprio qua abbandona se non ti parla di nuovo Ma proprio questa sensazione Siete live? Sì, io so c'è in un video C'è in un video Sì sì Infatti non ti sbaglio Ho 25 anni Cacciatelo fuori Che vuoi? Vabbè si sta No scherzo Allora comunque Ah come giochi a fondo Scusa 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 Non volevo Non volevo Non volevo Scusa ma che cosa significa? Non è che giocare di vita Oh Gabriele ti interessa che sono un figo da paura? Dai Lo staccato No anche se inorare qua Si manca di tutta la vita che io ci ho detto che bello Eh certo Ma dai Ma se una persona su mille te l'ha detto Che cosa ti vanti? Appunto Non lo so No in realtà non è stato solo lui a dirmelo che sono bello E' chi altro E' bello come me guazzarello Anche le altre ragazze me l'hanno detto Porca di me No ma tu vedi perché tu dici No no dai Rossella No Veramente dai E' carino Non sei proprio Willis Smith Però Willis Smith è molto più bravo Cioè Vabbè Willis Smith voglio dire Quando Cioè voglio dire Willis Smith è anche più grande di me E che c'è da scusa? Eh perché da bambini sono tutti un po' più così Non è vero Ma scompare Io il pacco poi sembra quello di Amazon Poi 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 Quella di TikTok Che Rossella Rossella non sa Non sa Non sa niente Quindi lei fa gli scherzi adesso Ma in realtà Ma non sa chi sono Sì Lei con la patente Sembriamo due ubriachi Lo sai Lo sai che sembriamo due ubriachi Chi è che ha questa skin Che ha questo qua Che ha questa skin Mi fai invidia Vabbè io ho un sacco di skin No non ci credo Quindi non mi fa invidia Io ho detto Guarda c'è questo E questo E io ho tomato No no Poverino Faccio la casca a scruzzo Eh cosa Chi è che fa la casca Quindi Rossella Sei sicura Ti do l'ultima opportunità Sì sono sicura Ti sei perso un ragazzo bellissimo Beizio Beizio Adesso ti mando Ti sei perso Ti sei perso un ragazzo bellissimo Orca puttana No non mi venire in ginocchia Non se la fila E per fortuna Te lo seguo Ma per tutto Che sono bello Adesso mi prendi in giro No non è vero bello Però vabbè dai Io faccio schifo Per questo Dico Perché se non mi dicono Poi tutti Ma non è vero che sei brutto È vero Ti do soltanto un consiglio D'amico Ah Capito Le sopraccine sono un po' No ok niente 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 Mamà 3 9 Boccia Dai Ultimissima Se la do Oì Io ti mando una cosa E vorrei fare Tutta la mia vita Faze Guarda Pronto Il kebab Mi di Milano Ma perché non mi fa cambiare la skin E ho capito Ma allora Se ti mangi questa super cosa Anche me la mangio Qualche volta Ma allora non ti lamentare Che sei brutto C'è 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 Vabbè lui è ragazzo Dei testa Lasciatelo Stato Ma io devo andare a fare basket Quindi Adesso io hackerò Il telefono di Rosselli Mi prende il suo numero Un disperato che vuole il numero di Rosselli Dice che sono brutto ma non sa che figacione Non voglio manco sapere No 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 Tante cose Rosselli Io sono veri Ricordo che con me far l'amore è bello Oh Messaggeriamo con le parole Oh l'ha detto il tizio di tiktok A me ma che c'è Certo Ce lo dice il tizio di tiktok C'è Ma ti vede su tiktok Sei un grande Ti stimo Se vuoi Mi sembra un sacco di persone Faccio video divertenti Dimmi come ti chiami su tiktok Mi chiamo Gabriele Retro Gabriele Retro Tutto minusco Vabbè Sì tutto minusco Gabriele Gabriele Retro Retro tutto attaccato Sì Ne ho anche due profili Ma Gabriele E attaccato E poi Face Una cosa che mi ha fatto Guardi E da ridere Eh ma aspetta Gabriele Attaccato Retro Sì E c'è Una cosa che mi fa ridere E che quando ho fatto vedere La tua cosa A mia mamma Lo sai che ha detto Eh È un terremone Un terremone No che sei carino Capito Carino Questo Solo carino Vabbè Ho capito Che Dato che Nessuno mi vuole Divento Bens Di 21 anni Gabriele Dai da mezzo Numero Sei libero Sabato Sora E vabbè Prende L'aereo Rivo Un disperato C'è Io mi immagino Davvero C'è Un ragazzo Bello Nessuna femmina Lo caga E quindi Adesso Adesso Diventa i gay Prendi l'aereo Va dal primo Che trova Il barbone Sotto casa Talmente disperato Che non lo vogliono Neanche i gay E quindi Va dal barbone Sotto casa Ma talmente Ancora tanto disperato Che non lo vuole Neanche il barbone Sotto casa Nessuno Chi è questa qua Guarda Non finisce Pura di essere Ucciso Io sono Non finisce Pura di essere Ucciso Da me Ma te Non penso Proprio Effettivamente Ma guarda Che io Sono figo Ma non mi interessa Scasso Non mi interessa Eh ma ragazzo Troppo bello Come me Non si può Rovinare Così tanto Hai rotto Le palle Terzo Ma non si può Anche scherzare Stano No Perché stiamo Non siamo persone strane Semplicemente Scema più scema E infatti No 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 Solamente Lui Scemo Perché ha detto Un'ora Scusa Beh perché Stiamo ridendo Come due Obbriati Per me Luca Adel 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 Che dici Io non sono perso Guarda che ti perde Un'opportunità Ma non Ma che la perdesse Questa opportunità Guarda Madonna Che dishing Eh ma l'ha detto pure L'ha detto pure Lui che tra poco Diventa pure gay Per star con me No no è vero Ho quello mai Ho detto con quei sweet Ma che hai detto Che sono bello Eh Hai detto che pensavi Che era un cesso a pedale Dopo invece son bello Ma avevi visto TikTok Quale TikTok Quello mio Eh ma non ti conosco Neanche Vabbè GG Vero Ti devo Confessare Si penso Che l'avrei Ha fatto anche Quel pisellino Che infilavi Nel pene Aspettate Eh Come si fa Scusa Cioè Ma ho se ne detto Aspettati Mi sa che stanno Andando a parlare Il mio telefono Per prendere Il mio nome C'è questo pesce Io Però un bel pesce Raga Tutti vestiti Eleganti Tipo Gente Tipo Agente Pesce Agente Banana Io Sono Agente Banana No Non mi accidenti No Non mi accidenti Dobbiamo essere Tutti agenti Allora Gabriele C'era Magari Una skin Tipo Della Season Do No Mi accidenti Sì Sto mettendo Le skin Ma io Dico Un pesce Tipo Nella gente Banana Così Io sono Nella gente Pesce C'è C'è una Stratkin Vestita Tipo Leganti Tipo Brutus O comunque Così Sì Io sono Banana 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 Io voglio mettere Un nuovo Agente Io sono Banana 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 Io sono Gente Indovinata Sono Gente Ma Quindi Ci mettiamo Insieme Io No Manco Molto Ma Ti hai detto Che Sono Bello Non Ho Detto Inchia Come Mi Piaci Oh Non Dito Che Ti Detto Questa Cosa Ma Guarda Che Se Invio Una Mia Fotta Rossella Guarda Che Sbava E La Madonna Su Tic Toc Poi Mi Ricercate Perché Scusa Per Voi Iscritti Mi Chiamava A me Ti Devo Anco Ho Battuto Lui Con 12 Di Vita Hai Visto Sono Sia Bello Che Pro Player Dai Vabbè Raga Sul Ammettetelo Che Sbavate Per me C'è Dai Diventate Gay Per Star Come Eh Diventate Ma Se Dimentica E Presta Come Non Ho Detto Io Ho Detto Che Io Sono Bellissimo Ho Detto Che Sei Bello Non Bellissimo Eh Ma De Natura Sei Che Cazzo Sei Perché Non Sono Bellissimo Si Bello Offesa Bello Offesa Certo Molto Grave Però Ti devo Ancora Confessare Quei confettini Che Prima Di Dormire Ti Davo Nel Culo Però Ti Devo Ancora Nel Culo Ieri Che Bello La Vita Io Scusa Quando Mi Scelto Non Ci Dette Vado a Prendere Un pezzo Di Cioccolato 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 No Nel Io Detto Non Io Vuol dire Che Sei Fatto Tu Quanto Cosa Sei Un Bastardo Ma Scusa Mi Servi Avevo Due Di Vita E Guarda che io sono un po' play al brutto ma un po' play al Cambiate sfondo Eh Cambiate sfondo Ti può mettere lo giorno Chi mi ammazza gay Ecco Ma perché scusa di essere gay Mettete lo sfondo blu Ho pure lasciatolo così Lasciatolo così Ma perché stiamo vinendo Ma non lo so anche io E' gay quello là Chi o no No non tu io dico l'altro Chi Eh quello là che ho ucciso no Oh Sei gay Ma no Non l'hai dito neanche Oh Sei gay Ti devo ancora confessare Mi ammazza un gay Ah gay Oh Mi ammazza gay Oh Sei gay Oh Ti spiace il pen Oh Ti mi ammazza gay Chi mi tocca è gay Eh sì però sei troppo gay Ma come te non ti senti Non so se hai capito Ma no Non senti nessuno di noi No no Quello là con la skin Chi mi ammazza gay Sei gay Ma se tu sei gay Cioè sbavi per me Ma Rossella dove è andata Dai che mi manca Ma tu sei troppo fissato Rossella Ma non è vero Sì è vero Dai mandami una fotina Cioè hai detto così a Rossella Ma non è vero Sì è vero Ho detto un'altra ragazza A chi A tua mamma Ho detto un'altra ragazza Che ho conosciuto il Eh sì E non è vero Non mi ama Pazzo Che sto mi da qua È un gay della silvoria Oh un gay vestito elegante Ok capisco Ok chi non mi ha fatto gay Non mi ha fatto gay Eh beh mi piace il pene Io faccio gay Basta questo mi ammazza gay Abbiamo capito Te lo continuo a dire Perché dici che Perché vuoi che qualcuno ti ammazzi Se lo continuo a dire Ah per fortuna Ma perché E così a caso Io adesso prendo la famiglia Anche io l'ho presa Adesso uso solo questa Non uso nient'altro Non ne rampino No non vai Tu non puoi usarla No io posso Non la puoi usare Io la penso prima di te Ma io l'ho presa prima di te Ma che c'è Non la puoi usare Non la puoi usarla solo io No anche io No dai Sono un drago Nella superia Di certo Facciamo che lo possiamo usare solamente tra di noi Non è possibile che vuoi prendere le armi Però Ti devo ancora compensare Non mi uccidere Non mi uccidere Ah le uova mi faccio le scoregge Perché Perché sto annunciando a scoregge E se ti ammazzo Però Sì ho due di vita Mi potresti fare più con Chi mi ammazza gay Troppo gay Talmente gay Che vuole Avvenire No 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 Grazie. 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 Sì, ci sono. Eh, perché sei nel party. Eh, perché sei nel party, per questo non funziona. Ah, ok. eh io voglio fare 300 se c'ero costruzioni e che devo fare le missioni ah ok spogliato io Cazzo, Cazzo, Cazzo. Oh, please give me Shoot Oh, è rotto No, no, forse mi gioco sette volte Eh, qua Sto giocando da Blaking Sì Sì, ma a volte gioco da PC, a volte gioco da PC Mi ha ammazzato C'è un giocatore sotto Non ti dici, è pazzo Ma la scheda è sopra No, guarda, è vicino a te Non ti vede Non ti vede Ma non ti vede Ma ho detto, ma dov'è, dov'è, ecco a me dove c'eri Dov'è, dov'è Ancora non ti vede, vai là, sotto la scala Ah, è passato Sto andando a casa E di che la mia schedina è sopra Ma no, scendere sotto continuamente, prendere la mia scheda Sì, di nuovo ci stai rivedendo Ah beh, poi devi prendermi la scheda Sì, è sopra la scheda Ma non uccidere Ma te l'ho detto te prima, scappa, esci Ma c'è la porta d'ingresso Vai, vai, è là la scheda, sopra Fuori Gli Quittà Quittà Ma che Ma c'è? Ma, c'è ma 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 oi dei ultimari Grazie a tutti. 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 Mary Poppins. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No, ho detto... Grazie a tutti. Sono morto. Sono morto. Ah, ok. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti Grazie a tutti